giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. Oggi la terza parte della Sagra del Peccato, poesie dal 1957 al 2003 del poeta e narratore Bruno Mancini. Comincio col leggervi la trama che il poeta stesso, cosa insolita per un testo di questo tipo, ci presenta, sottolineando che si tratta di una trama dal punto di vista dell'autore, cosa che credo un indispensabile per un testo, per una raccolta di poesie. Prima parte. Un poeta, mentre sta mettendo a punto una raccolta di vecchi e nuovi scritti, muore di qualcosa. Parte seconda. Sul palcoscenico virtuale, un personaggio creato dall'autore in un'opera precedente, Ignazio, mescolando le storie delle sue gesta al racconto originale, sempre più prepotentemente si impossessa del ruolo di protagonista, fino alla lunga attesa dell'evento, che consiste nel trapianto del cuore del poeta morto sul corpo dell'avventuriero Ignazio. Parte terza. Dopo il confuso risveglio di Ignazio, il poeta recupera il suo ruolo centrale, dettando le regole che consentiranno la sopravvivenza del prepotente avventuriero. E accade quindi che per soddisfarle, lentamente ed involontariamente, Ignazio si trasforma prima in poeta ed infine, e così potremo leggerlo nella raccolta. Vediamo ora una delle poesie della terza parte. Mi danzi intorno a braccia alzate, si scioglie il nodo che hai sul petto, gli occhi socchiusi. S'apre il sipario sul tuo pudore se le labbra schiudi. I fianchi frustano i pensieri. Finalmente, io urlo, ti perdo, e non ti accorgi che vado via mentre mi mostri la tua felicità. Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini. Mentre andavamo in primo piano. Necessari legami di... Vorrei essere stato in questo tempo. Languivano una volta, mentre ancora non erano state scoperte le nuove virtù eccelse di molte tribù astrali, e credevano di capire. Capire e carpire i modelli superiori di effervescenze autunnali, quando non entrano nelle zelle arse gli spruzzi di approssimate ugge, i segnali di volatili e nuvole di fumi e di vapori distratti. Oggi non è Natale, mi coccolo pulsando. Oggi non è ancora, oggi non è. C'è un patto crudele nel mio dono. Tu devi prendere la mia sedia,
la birra, il sigaro, la penna per nascere. Ti giro intorno e non ti tocco. C'è un patto scellerato nel tuo domani. Tu devi prendere il mio sonno, il letto, il lume, le ombre per vivere. Ti guardo dentro e mi conosco. C'è un patto assurdo nel tuo destino. Tu devi prendere il mio amore. Lo cerchi, ti sfugge, lo stringi per essere. Ignazio di Frigenia e d'Alessandro, col cuore di un poeta. Supera la luce, si attarda e attende un nuovo Dio in canto. Dissi: odio chi dice che ho la testa in aria, odio chi dice che ho i piedi per terra, odio chi dice e non pensa, odio chi pensa e non dice. Gli uomini non uomini, le donne non donne, i ricchioni non ricchioni, i preti che sanno ingannare, i politici che vogliono educare. Odio il Papa che non dà tutto ai poveri, la baldracca che non dà il culo, il segreto della Coca-Cola, il segreto giudiziario, il segreto di Fatima, quelli come me che ammosciano soltanto. Disse: ti uccido. Dissi: sarebbe la prima volta. Disse: odio chi non muore una sola volta. Dissi: provaci. Disse: ti piacerebbe. Dissi: no. Disse: non ti credo. Dissi: perché? Dissi: stupido, io sono Ignazio di Frigenia e d'Alessandro, io sono un'idea, io sono immortale. Non c'è più sogno nel mio destino. Ucciderete la morte come un chiodo al muro, il ricciolo biondo del pupo, dondolio di pesci tropicali. Accenderete la vita come un bagliore, un guizzo di serpente corallo, il canto di chimiche meduse. Nella mia vita il sogno, nella mia morte il dubbio. E allora chiamate Giovanni, Francesca e Federica e mille ragazzi del borgo. Sei già un ricordo, come il cortile polveroso del nostro gioco incerto, con un bozzo di stoffe, irregolare, sudati o bagnati, urlanti e ridenti. Per me non sarà mai una foto. Thank you.
urlate nell'arso agli uomini di mare, Nicola, Francesco, Annunziata. Sei già un ricordo, tra colonne di marmo, chiarissimo, che porgi un gelato, festoso, in un vaso di vetro, fragile, sudati o bagnati, urlanti e ridenti. Qualcuno conserva una foto. Muovete dal lido i pensatori stanchi, Roberta, Marco, Gennaro. Sei già un ricordo nell'antro del tuo deserto, incerto, mentre ti stringe una fanciulla, ammaliante, con in mano una mano, vibrante. Sudati o bagnati, urlanti e ridenti, dov'è? Dov'è una foto? Scovate le grotte di tutti i fuggiti, Raimondo, Maria, Corrado. Sei già un ricordo, più falco che allodola. Le labbra spaccate, gli occhi anneriti. Urlate ai ragazzi del borgo, le mani tagliate, i piedi infangati, le dita bruciate. Chiamate gli uomini dal mare. Non ho mai visto una foto. Svegliate le mamme, le spose, le donne, Nicola, Carmela, Antonio. Sei già un ricordo di bari, di risse, di stupri, di fughe. Scovate i pensatori stanchi. Sei già un ricordo, il cazzo in culo e il lago nella vena. Muovete i fuggiti. Il cazzo in culo è l'ultima baldracca, il cazzo in culo è il piccolo ribelle. Strappate coi denti una foto. Sei già un ricordo. Thank you.
io schifo, io merda, io lercio, io la mia solitudine, io la mia pazzia, io il mio rimpianto, io! Ignazio di Frigeria ed Alessandro, adesso con un cuore di poeta. Ardete, ardete una foto, uccisa l'eroina, le gambe abbandonate, Ignazio, Ignazio, schiantato il toro, bang! Muovete le chiappe, battete le mani, cacciate le palle, ragazzi del borgo, dell'arso del nido. Le mamme, le spose, le donne, ragazzi di grotte e pensatori stanchi, ritorno in trincea, con carta e con penna, venite a spiare, mirare, colpire, sudati o bagnati, urlanti e ridenti. Io punto il dito. Le luci della festa. Le luci della festa. Nessuno vuole questo. Due isole. Due isole. È un gioco stupido. Tu e Capri. Tu e Capri. Esperienze estreme. Sconosciute, sconosciute. Due ombre ingarbugliate. L'entrata alla valle dei sogni. Il vezzo adulto di ricordare. L'allegra sinfonia priva di note. Il boa era anche un guanciale. Sapessi quante rondini non tornano. Squarciava il mare un elicottero. Nemmeno un giorno ti ho pensato. Io mostro il primo livido. Quando sarà l'11 settembre, non venite a dormire nel mio letto. Sorpresi Giulia che volava. A braccia aperte, a gambe aperte, a bocca aperta. E se gridava, gridava fumo. E se piangeva, e se pregava, e se pensava, e se moriva, mancava poco. Mi danzi intorno a braccia alzate. Si scioglie il nodo che hai sul petto. Gli occhi sono chiusi. S'apre il sipario sul tuo pudore se le labbra schiudi. I fianchi frustano i pensieri. Finalmente, io urlo, ti perdo! E non ti accorgi che vado via, mentre mi mostri la tua felicità. Ci fosse ancora un solo tabù. Ancora un piccolo perché. L'ombra lunga di un totem. La vergine fanciulla. Il mio fucile ad aria compressa. Un sogno. Un velo. Una speranza. Una visione. Un rischio. Un inganno. Un volo. Un soffio. Un urlo.
il tuo rifiuto inutile. Cantate, cantate ragazzi del borgo, sui cordoli, sui giunti, fratelli dell'ultima speranza, sugli alti tralicci, sulle creste dei vulcani, cantate. Un nuovo pallore mi comprime il viso, eietto, figli bianchi, vene varicose, passioni represse, al miele dei suoi peluzzi. Suonate, suonate ragazzi dell'arso, quasi fosse domenica, senza fine e senza sonno, fratelli di madri diverse, nelle serre che mutano fiori, suonate. Un nuovo tremito mi sconquassa le braccia, distillo liquidi salati, occhi annebbiati. Il mio senso di colpa contro l'audacia dei suoi capezzoli. Ballate. Ballate ragazzi del porto sulle spolette di bombe afghane, fratelli di anni di provette, come serpenti nei boschi inceneriti, ballate. Un nuovo affanno mi smaneggia il petto, azzanno, lingua profonda, freddezza immensa, il mio orgasmo invadente, tra le sue dita attorcigliate al fumo. Fuggite, fuggite dal borgo, dall'arzo, dal porto, mosche insaccate nei carburi, fratelli di Ignazio, dal carnevale antico, falso e bigotto, fuggite. Un nuovo grido mi scatena l'anima senza prudenza. Andiamo, come rinato, nudo e puro nella sagra del peccato, al fuoco del tuo sguardo. Andiamo, oltre i velluti, verso un diario della follia, spingendo insieme gli anni. Andiamo! Acconcio in gabbia, il polline che resta di limitate perversioni. Andiamo! Sfiorandoti per essere l'uomo che scaglia la prima pietra. Andiamo! Stringendoti per essere l'uomo che punta senza paura il dito. Andiamo! Amandoti per essere infine uomo. Andiamo! E punto il dito. Si ricomincia. Se un giorno, se lamo il luccio, se faccio cosa, se fumo, se siamo, se l'ora rompe ancora un buco, se cerco fogli e cerco fogli, se vai. E Bruno stappa il Chianti. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno. Siamo giunti alla fine di questa nostra puntata. La speranza o la certezza è quella di avervi interessati, incuriositi, piacevolmente intrattenuti. Per parte mia, un caloroso augurio di grandi successi per i poeti proposti nell'antologia poetica Ischia, un'isola di poesia, e per tutti coloro che ne vorranno seguire le orme. Un saluto e un arrivederci a presto dal vostro Antonio Mencarini. Che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu e tutte le espressioni dell'amore io le leggevo dentro gli occhi tuoi, quegli occhi che parlavano di isole, di sogni, di musica.
cambieremo un po' confusi, nel prima con il poi avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.